Ricevere. Io ricevo. Tu ricevi. Lui, lei riceve. Noi riceviamo. Voi ricevete. Loro ricevono. Vivere. Io vivo. Tu vivi. Lui, lei vive. Noi viviamo. Voi vivete. Loro vivono. Morire. Io muoio. Tu muori. Lui, lei muore. Noi moriamo. Voi morite. Loro muoiono. Uccidere. Io uccido. Tu uccidi. Lui, lei uccide. Noi uccidiamo. Voi uccidete. Loro uccidono. Insegnare. Io insegno. Tu insegni. Lui, lei insegna. Noi insegniamo. Voi insegnate. Loro insegnano. Imparare. Imparare. Io imparo. Tu impari. Lui, lei impara. Lui, lei impara. Noi impariamo. Voi imparate. Voi imparate. Loro imparano. Loro imparano. Riempire. Io riempio. Tu riempi. Lui, lei imparate. Lui, lei riempie. Noi riempiamo. Voi riempite. Loro riempiono. Aggiungere. Io aggiungo. Tu aggiungi. Lui, lei aggiunge. Noi aggiungiamo. Noi aggiungiamo. Noi aggiungiamo. Voi aggiungiamo. Loro aggiungono. Fare. Io faccio. Tu fai. Lui, lei fa. Noi facciamo. Voi fate. Te. Loro fanno. Noi faccio. Noi faccio. Noi faccio. Noi faccio. Noi faccio.